Bentornati amici del podcast. Siamo qui riuniti per discutere insieme il capitolo numero 21, ma prima di iniziare vi chiedo di iscrivervi al canale e non solo quello di YouTube, ma anche quello di Twitch, perché lì ogni tanto ci ritroviamo per parlare di tutta la saga, insieme in diretta, andando a spaziare ben oltre i giardini della luna. Mi trovi al nickname Malezan Podcast. Vieni a dare il tuo punto di vista e la tua opinione, a me interessa. Vorrei davvero vedere la community italiana di Malezan che si mobilita per la propria passione. Quindi vieni anche tu. Per sapere quando sono in programma le live, seguimi su Facebook. In ogni caso, lascio tutti i miei link in descrizione, compreso quello del forum, il luogo di ritrovo ideale per ogni lettore. Bene, credo sia giunto il momento di ballare. Sentite anche voi aria di festa? Let's dance! Siamo finalmente giunti alla tanto attesa serata di Lady Simtal, organizzata in occasione della festa di Gedderone e alla quale parteciperanno le persone più influenti della città. I festeggiamenti sono già iniziati e le strade sono piene di gente allegra. Vedendo tutte quelle persone felici, l'aggiunto Lorn si sente male. Si sente in colpa perché ha appena piantato il Finnest del tiranno in un rigoglioso giardino, e questo significa che lo Yagut arriverà presto alla Rugista per recuperarlo, portando morte e distruzione. Lorn ha ancora un compito da portare a termine: trovare il portatore della moneta per consegnarlo nelle mani dell'imperatrice, il dio Opon in persona. Spostiamoci alla locanda della Fenice, dove sono rimasti solamente Kalam e Ganos. Il sicario, dopo i fallimentari tentativi di contattare la corporazione, minaccia Scurve, l'oste, ordinandogli di far arrivare un messaggio a Vorkan. Un grosso contratto gli attende alla festa di Simtal. Bene, andiamo anche noi a questo party sfavillante. Voi che maschera avete indossato? Io quella da rinoceronte. La squadra di Whisky Jack viene assunta come guardia. Arrivano Kruppe, Mammoth, Derudan, Baruch e Reik, il quale ha addosso una maschera di drago. E in effetti, quando lo vede, Kruppe accenna qualcosa al riguardo. A proposito di Kruppe, avete notato che Baruch lo presenta con il titolo di Anguilla? Eh sì, finalmente l'alchimista si è accorto di quanto furbo e scaltro sia Kruppe. Quando Anomander si presenta con il suo nome per intero a Or e Simtal, questi non battono ciglio. Non lo conoscono sti sprovveduti. Infine l'importante qui abbiamo anche Murillo e Rallik. Chi manca l'appello? Ma certo, il violatore del cerchio. E forse venire qui è stato un errore, perché il consigliere Or all'improvviso lo riconosce. Ha capito che è proprio lui la spia che gli ha impedito di raggiungere i suoi obiettivi. Sta per affrontare il violatore quando Rallik gli sbarra la strada sfottendolo. Lo costringe a ingaggiare un duello. Il grande Or non può farsi mancare di rispetto, perciò estrae lo stocco dal fodero, pronto a dar battaglia a quello sbruffone sconosciuto. Peccato che la sua amante, Simtal, in quel momento non possa assistere. Sta condividendo il letto con Murillo, che ha tirato fuori un tipo di spada del tutto diverso. Torniamo al duello, che sembra più un assassinio. Rallik schiva l'unico affondo dell'avversario e gli pianta un pugnale nel petto e uno nel collo. Or muore sotto lo sguardo di tutti. Oh, nessuno che pianga, che urli, che imprechi, gli volevano tutti un gran bene. Poco dopo, Rallik si reca nella stanza di Lady Simtal per avvertirla che il suo alleato più importante è appena morto, che il Lord Cole tornerà per riprendersi ciò che gli spetta. Vendetta è stata compiuta. Per finire, Murillo lascia alla donna un coltello con il quale potrà togliersi la vita. Fantastico, ho adorato questa parte. Spero l'abbiate riletta perché è meravigliosa.
Passiamo al contorno, ovvero che tutti i maghi presenti alla festa, compresi Rake e Ben, avvertono i tuoni di stregoneria che si stanno scatenando sulla pianura. Anomander è ben consapevole che, se sarà necessario, dovrà intervenire. Whisky Jack riconosce Rake e avverte i colleghi di stare molto attenti. Crocus è riuscito a infiltrarsi dal retro del giardino e non appena vede Chalice vuole parlarle a tutti i costi, tanto che la rapisce, portandola fra gli alberi. Il violatore del cerchio riceve un messaggio dell'anguilla attraverso le delicate manine grassocce di Gruppe. L'anguilla lo ringrazia per i suoi servigi e gli dà indicazioni per fuggire e vivere il resto della vita nell'agio. Adesso che Or è morto, il violatore può uscire di scena, soddisfatto dell'ottimo lavoro compiuto. Maria Vergine, quanta roba in sto capitolo, mi è piaciuto moltissimo. Da dove partiamo? Direi dalle locande della Fenice. Intanto mi chiedo perché Ganos e Kalam restano indietro rispetto ai compagni. Devono solo occuparsi di stabilire l'accordo con Vorkan, la signora dei sicari? Ho adorato la risposta che Kalam dà al capitano, quando gli chiede se persiste nell'eseguire gli ordini iniziali nonostante abbiano già deciso di cambiare strada rispetto a quelle dell'impero. Gli spiega che la colpa della morte dei nobili verrà data all'Asin, ma allo stesso tempo, agendo in quel modo, possono assicurare al Gran Pugno Duyek l'alleanza della città. Per chi ha visto The Office, questa è una situazione win-win-win. Non avete visto The Office? Beh, dovreste cominciare non appena finito qui. Tornando a Kalam, quando vede i faccia grigia accendere i lampioni, avverte una sensazione. C'è qualcosa che gli sfugge o che non riesce a spiegarsi. Non lasciate indietro questi dettagli, sono fondamentali. Adoro questi piccoli particolari, difficili da notare ma che colorano la narrazione e le danno profondità. Un altro di questi è nascosto nei pensieri di Or, poco prima che Rallic lo sfida a duello. Il consigliere è stato sabotato da tutte le direzioni nella sua ormai famosa dichiarazione di neutralità. Allora ha ben pensato di mandare direttamente un messaggero all'impero con la sua proposta di alleanza. I Malazan stanno per arrivare e nessuno può fermarli, neanche il Signore della Luna, che è già stato sconfitto a Pale. Proprio colui che gli è stato presentato poco prima. Che stupido! Insomma, Or mira a sopravvivere alla conquista, anzi spera di guadagnarci una posizione di rilievo. Chissà che fine farà quel messaggero. Quando arriverà a destinazione, il suo mandante sarà già bello che è morto. Quindi, senza il suo più potente alleato, Lady Sintal crolla. Erickson descrive perfettamente il modo in cui la donna, perdendo le proprie certezze, non avendo più le spalle coperte, si trasforma visibilmente in qualcos'altro di disgustoso e orripilante. Murillo è talmente impietosito da quella visione che mette in discussione il suo senso di giustizia. Sta di fatto che il piano è stato portato a termine, ora il Lord Cole potrà tornare. Quest'ultimo non è l'unico filone che trova una conclusione e siamo ancora distanti alla fine del libro. Che fatto curioso, vero? Sicuramente anche voi, come me, vi sarete sentiti sollevati nel leggere che il violatore del cerchio ha potuto congedarsi e ritirarsi con omaggi e onori da parte dell'anguilla. Che figata! Dopo aver conosciuto le sue paure e le sue debolezze, possiamo osservare il nostro violatore che riceve le ricompense per tutti i suoi loschi lavori. Un bel lieto fine per lui. Festa grande! Concludo con una chicca che a mio parere aggiunge parecchio valore alla lettura. Abbiamo capito che le maschere che gli invitati indossano al party non sono casuali. Rallic è la tigre, Drake, Kruppe un cherubino, Anomander un drago e Mammoth un yagut. Coincidenze? Ragionateci sopra. Ecco qua, carissimi, dato che questo è il capitolo dei piccoli dettagli, ditemi quale avete notato voi, oppure quale avete particolarmente apprezzato. Ci vediamo nei commenti. Per chi invece è stitico di tastiera, ci si vede direttamente la settimana prossima. Un saluto festoso! Li attende la festa di
Sicuramente anche voi come me vi sarete sentiti sollevati nel leggere, ma fanculo, stitico da tastiera, bello questo.